Memoria piena, signore, ragionare qualche cosa... Micio, ebbè sta pure a dormire, vai, dormi tranquillo, tranquillo, che dormi tranquillo, tranquillo, con il rassone, lui, che dorme, guardano, guardano, guardano. Micio, piccolino, eh, che fai, porti la moto, porti, cosa, vum, vum, porti la moto, porti, eh, che stai a portare la moto, eh, quanto è grasso, lui, quanto è bello. Que bato, no, no, no.